Bene ragazzi, dopo il successo ovviamente dello scorso video, perché stiamo parlando comunque di due cantanti affermati Oggi ragazzi vi portiamo una perla È una perla È una perla di video Oggi canteremo solo per voi in spagnolo La modalità è sempre la stessa dell'altra volta Voglio che indovinate come l'altra volta le canzoni Esatto Questa volta sarà più difficile perché ovviamente in spagnolo No, forse è più facile perché noi siamo bravi comunque a cantare in spagnolo No, bello No, bello No, la, la cabron de merda Iniziamo subito Questa volta però voglio che inizia Mickey Perché voglio proprio spaccarlo con una bellissima canzone che lui ama Canzone numero uno ragazzi eh Oi Fazzi Ti cuore Si guardo vienu Giapoi do 13, ragazzi GUSTA METAMINOS, YA FOI, TU, SE FELLAS MI NON SEGUNIATO, NO LA CONOZCO, CANDO SOY IL MADER FAN, ME TRADUSO CINEPTISO, YA, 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 CHATO MA TRIGNO, NOMAL, ME SANTO MENTO MÁS, TANTO SEÑOR EMPTORO, ESPACITOS, TODOS ESPACITOS, Sì, guarda, cos'è un partito? Il Kung Fu, fai schifo, ora vi faccio vedere io come si canta Ma cantano e basta, cioè ballano e basta forse STROZO No, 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 no che non devi entra, te gusta la verga, hola hola, amigos, come Spiti Gonzales, hola hola como? Bene, quindi questo è la numero 2, quindi dovete indovinare la prima e la seconda, e ora partiamo ancora la numero 3. presenta la mia capa, al resto è roma, lui e quindi a le parole, lui e quindi più bene, insomma abbiamo capito AF, lo che stanno perdendo, la mia capita, indica adness, resera, newsocassare il sursino, io sa rai o sa nienta notte io sa no io sa è pieno di male che finirà che questa è la numero 3 ora partiamo con la 4 che io non so sinceramente che canzone sia molto conosciuto ah che cazzo n'è tararara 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 che l'ho graffato del plot è il mostrato di rosa ata non è vero favore da marco Obbligato A caso proprio Vedo Ti rumedi Allora rosa la rosa un senso la notte è la testa il favore del favore il favore il quale è la quattro giusto si ora manca l'ultima te ne metto me una piccata non scioglilingua 4 2 o l'unico don't talk about but I'm going to boy non no yeah la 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 no no No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Un bel like, cento like, raga. Cento like, ci teniamo bassi. Prossimo episodio e fateci sapere se questa serie vi piace. Bella raga. Bella raga.